Corrado Govoni La trombettina Ecco che cosa resta di tutta la pagia della fiera. Quella trombettina di latta azzurra e verde che suona una bambina camminando, scalza, per i campi. Ma in quella nota sforzata si sono dentro i pagliacci bianchi e rossi, c'è la banda d'oro ruboroso, la giosta coi cavalli, l'organo illumini. Come nello sgocciolare della gronda c'è tutto lo spavento della bufera, la bellezza dei lampi e dell'arcobaleno, nell'umido sciarino di una lucciola che si sfà su una foglia di brughiera, tutta la meraviglia della primavera.